Bentornati a tutti sul canale ragazzi, oggi ci troviamo a Passo Tre Croci, Cortina d'Ampezzo, per capirci meglio, c'è un vento della Madonna e il percorso di oggi ci porterà al lago di Sorapis con pernottamento al rifugio Vandelli che si trova a 10 minuti scarsi al lago di Sorapis. Prenderemo questo tracciato, entreremo nel bosco, poi mano a mano vi facciamo vedere il percorso. Circa 2 ore e mezzo di cammino dal parcheggio, se tutto va bene ci dovremmo mettere un paio, 2, adesso dipende da come vanno le gambe e niente, partiamo. Adesso il percorso si sta mostrando fantastico perché è tutto coperto in mezzo al bosco, ci sono 23-24 gradi ed è fantastico. Allora siamo arrivati a questo piccolo punto, siamo arrivati a questo punto in cui ci sta questa piccola parte di sentiero attrezzato, facilissimo, però comunque lo segnaliamo, si sale da qui, vabbè vi faccio vedere, si deve stare da lì, però siccome la gente scende, noi siamo più wild e saremo da qui. Olle. Come vedete vieni Omar, attento che è stretto. è largo, c'è molto spazio per camminare, quindi vi rendete conto di che posto pazzesco, meraviglioso, stupendo. Attento Omar, qui ci sono questi pali che escono, Dopo (5,76 km) dopo 5,76 km in 2 ore e 36 siamo andati un po' lentini, siamo arrivati finalmente al lago di Sorapis. Guardate che colore incredibile. Ragazzi, siamo quasi arrivati al rifugio Vandelli. Si pernotta qui stanotte perché sono le 7:30, tornare indietro è impossibile. Non è vero, è possibilissimo, però dormiamo qua. Vediamo se mi danno anche da mangiare qualcosa. Questo è il rifugio, bellissimo. No picnic. Prendi a casa a fondo. Ce la faremo? Non lo so.
Voilà, Shabbat. E andiamo a vedere il rifugio. Sì, vabbè. Il posto letto. Ulle, arrivati. Opla! In camera. Questo è il letto. Questa è la vista. Siamo arrivati appena in tempo sul photo finish perché alle 7 chiude la cucina, sono alle 8 meno un quarto. Però super rifugio fighissimo. Signora gentilissima. Ah, salute. È arrivata una fantastica vellutata di funghi. 5000 gradi Fahrenheit. Ottima, bollente, è buonissimo. Arriva il secondo, salsicce, patate e fagioli. Bello caldo, fuori fa un freddo della Madonna. Via. Cena terminata, rifugio approvatissimo. Sto per morire. E adesso breve passeggiata in notturna al lago e poi letto. Buongiorno signori. Tardi. Sono le 6:01. Dovrebbe essere una bella giornata, non dovrebbe piovere. Adesso fra un po' facciamo colazione, rifugio top, pulitissimo. Ragazzi, colazione fatta, non abbiamo ripresa e adesso ci riavviamo verso la valle. Poi decidiamo dove andare a pranzo. Ragazzi, il percorso è terminato, è stato un viaggio, è stato un giro bellissimo, il percorso è adatto a tutti, è facilissimo, infatti era pieno di bambini, di signori più grandi di noi. Ve lo consigliamo perché il lago è di un colore particolarissimo e per me è il lago più bello che potete vedere in Italia, a mani basse. Prima che si interrompesse la videocamera improvvisamente, stavo dicendo che vi lascio in descrizione il link per la traccia GPS qualora voleste ripercorrerlo. Grazie per la visione, ci vediamo al prossimo video, ciao!